Criocamera Batman Cerca di non muoverti Per quanto un'altra vita? Sai quanto tempo è passato? Troppo Sembrava di sognare, ma... Riuscivo a sentire Victor, che mi parlava Allora sai cos'è diventato? Batman, dove ne hai? L'hai trovata? È qui, Victor Si è svegliata? No! Devi riportarmela! Fammi parlare con lui Victor Nora Non avere paura Ti salverò Victor Al tuo ritorno ti congelerò di nuovo Ti prego Basta Errore di sistema Modifica Le spinte Io ti salverò Nora Ci sono quasi Il prossimo ciclo di terapie Non capisci Non voglio essere salvata Victor, il generatore! Stai morrendo Nora Victor Victor Oddio, no! Esplosione nella baia Quel tipo trama qualcosa Mandate i droni Dobbiamo andare Ora Ti prego In fretta Certo Victor Ti ricevi? Batman Rio generatore Salvabile Arrivando la milizia Devi andartene No Non l'abbandonerò Dobbiamo aiutarlo Sir La nave di Freeze È sotto fuoco pesante Stanno arrivando i rinforzi Torni Torni Fermali! Devo riparare la mia attrezzatura. È l'unico modo che ho per salvarla. Drone colpito dal bersaglio Alpha! Violazione sistema! Il bersaglio Alpha controlla un drone! Ho perso un Rattler! Ho perso un Dailon! Hanno sfondato la corassa del Mamba! Signore, lo schieramento iniziale ha fallito. Rivolto in arrivo. Manderò tutte le unità a disposizione. Signorino Bruce, i miliziani non si fermeranno. Il ghiaccio non terrà. Victor, puoi eliminarli tutti. Fai esplodere il generatore. No! Mi serve per Nora! Victor, va bene così. È ciò che voglio. Victor! Victor! Twin Rattler ha battuto. Ho perso un drone Mamba! Signorino Bruce non ha più molto tempo. Ha fatto fuori un Twin Rattler! Attacco confermato! Uno in meno, signore. Ti fa sembrare degli idioti! Victor, eliminali! Victor, ora! Victor! Ti amo, Nora. Il mio lavoro. L'attrezzatura. Tutto distrutto. Non posso salvarti. Forse c'è un altro modo. Victor, questo non sei tu. Non lascerò più che tu ti distrugga da solo. Vorrei avertelo detto prima. Non voglio che tu muoia, Nora. Allora lasciami vivere. Non abbiamo molto tempo. Giorni. Il tempo non è mai stato dalla nostra, Victor. Allora lasciami vivere. Signore, la nave si è messa in rotta per lasciare Gotham. Continuo a seguirli. Che vadano. Non li vedremo più.